appesa per le caviglie ad un albero del viale ho incontrato per la prima volta l'unica donna che ho mai amato avrei voluto proseguire ma mi ha chiesto uno sguardo mi ha domandato di guardare un fiume inesistente fra le stelle quindi mi sono arrampicato fino all'orlo del suo viso ma non si è scomposto nulla del mio corpo mi ha nascosto immersa nel suo odore mi ha aperto il petto così che potessi sentire il suono del colore colmo di paura ho promesso che avrei imparato ad aspettare ho fatto un giro intorno all'albero e la mia donna era svanita rapita dalla frutta candita di un'isola caraibica mi sono legato per le caviglie ad un lampione per capire la sua prospettiva e riallineare la mira ammassati intorno a me sbavavano dei cani con le mascelle di vetro in fiamme ma la terra si è asciugata e la festa è finita non ho più incontrato una donna così bella forse sì è la carne che tutte le notti mi dorme accanto persuasiva nelle cosce elegante nelle mani luce morale nei fianchi ripiegata e indistinta come uno scheletro di pesce sono certo siamo l'uno la proposta dell'altra